C'è lombata tutta la vita, amica, morto vicino a me. Dango paura e morì. Mi hanno paura? No. E se lì portava? No, è vero, è lì morta, l'obbù. Aiuto! Aiuto! Io non tengo paura solo perché tengo il cionino a perdere. Come ti chiama? Ciro. Il suo aglione è del ripallo, eh? Allora è vero che la casarice è mortale a non uccidere nessuno. Ci sono fai un gioco, non mi fai una nuova, non mi fai una nuova! Io non mi fai una nuova! Poi c'è la scena! Amore è vero che sei da la scena! E' vero che sei da scena un'ora! Qui si chiama la scena un'ora! Che sei quello con studio! Dioltre!